Amici di Veneto Globe, ben ritrovati, l'angolo delle nostre interviste e oggi nello specifico abbiamo un ospite giovanissima che ha tante cose interessanti da raccontarci. Eccola qui insieme a me, c'è Giorgia Righi. Buongiorno Giorgia, Buongiorno e ciao a tutti. come stai? Bene, grazie, Sei un po' bene. agitata? No, è molto bello. Sembra poter condividere se stessi. Assolutamente sì, ed è questo il motivo per cui tu sei qui oggi. Parleremo di varie cose, però so che nello specifico tu ci vuoi raccontare qualcosa che riguarda l'accessibilità. Facciamo un passo indietro però, partiamo un po' conoscendoti. Ci racconti chi sei e che cosa fai nella vita? Ok, io sono Giorgia, ho 23 anni. Nella vita studio, sono una studentessa laureata in scienze motorie e ora sto frequentando una magistrale in psicologia. Quindi hai cambiato So- settore, dallo sport sei passata alla esatto. mente umana. Mi raccontavi che sei anche una mental coach? Sì, Che cosa significa esattamente essere mental coach? una mental coach è una figura che ti aiuta a raggiungere l'obiettivo desiderato, facendoti acquistare consapevolezza e lavorando sulle tue potenzialità e capacità. Allora, parlavamo appunto delle tue passioni. Abbiamo scoperto già che tu sei un'appassionata di sport, laureata in scienze motorie, però mi hai raccontato che ti stai affacciando su mondi molto diversi, perché hai scritto un libro. Sì, ho scritto un libro, Vivere volando, dove appunto voglio raccontare e condividere di me. In questi anni ho capito che condividere è una cosa veramente importantissima e mi fa sentire veramente fiera di ciò che sono, quindi è un lato su cui voglio puntare. Certo, assolutamente. Poi tra l'altro il titolo di questo libro è molto interessante perché vivere volando. Adesso noi, cari amici di Veneto Globe, è inutile che ci giriamo tanto intorno. Abbiamo visto che tu sei seduta su una sedia particolare, giusto? Quindi la vita ti ha portata a sederti lì. Ci racconti che cos'hai? Io ho una patologia genetica che si chiama atassia di Friedrich. È una malattia neurodegenerativa che insorge solitamente nell'infanzia e progressivamente agisce su tutto l'organismo lasciando intatte le funzioni cognitive. Quindi da quando avevo 12 anni sono in carrozzina, ma questo non mi ha impedito di inseguire sempre i miei sogni e vivere appunto volando. Volando, che è una cosa davvero meravigliosa, un'immagine che devo tenere a mente anch'io. Abbiamo parlato del libro che invitiamo tutti a leggere, dove si può trovare peraltro? Si può trovare contattandomi. Ok, poi diamo tutti i riferimenti, magari li facciamo scrivere anche qui sotto, così tutti quanti possono andare a trovare il tuo libro. Però c'è un altro progetto in atto, Sì, ancora più grosso, ancora più grande. esatto. Siamo partiti scrivendo questo libro qualche anno fa e appunto riuscendo a condividere ho deciso di voler ampliare questa mia passione e siamo partiti con un film in cui siamo già in produzione e tra qualche mese inizieremo le riprese. Ha un titolo provvisorio per Limit che sarà ispirato alla mia vita e anche con questo appunto cercheremo di sensibilizzare le persone su questa patologia che è sconosciuta a tantissime persone e sull'accessibilità in genere, sperando di raggiungere un pubblico molto più ampio di come è stato col libro.
Assolutamente sì, e sei qui oggi anche per questo motivo. Vogliamo lanciare insieme un messaggio e quindi arriviamo proprio nel clou del nostro discorso, perché quello di cui tu ti stai occupando adesso è l'argomento dell'accessibilità. Ce ne racconti un po'? Sto parlando di accessibilità in varie forme e il punto su cui mi sto concentrando è una campagna sull'accessibilità dei disabili a comprare i biglietti per gli eventi che sto portando avanti dall'estate 2020 perché in ogni concerto puntualmente mi trovo in difficoltà ad acquistare i miei biglietti perché qualsiasi sito di vendita come Ticket One, Viva Ticket, Quindi parliamo dei eccetera, più grossi, quelli più importanti, certo. non hanno l'opzione per vendere il biglietto ai disabili, appunto. E comprando un biglietto qualsiasi, ovviamente, non hai l'accesso all'area riservata ai disabili. Chiaramente, quindi tu devi fare dei passaggi ulteriori per poter accedere, per poter acquistare un biglietto. Diventa un lavorone, diventa una cosa un po' complessa. Sì, si perdono mesi a contattare lo stadio, poi la protezione civile, la polizia, compagnie terze, non sai mai chi veramente se ne occupa alla fine. Poi siamo in Italia purtroppo, facciamo anche un po' di polemica perché ci sta. E in Italia è così, c'è questo gioco di scaricare il barile continuamente. Quindi no, deve chiamare quell'altro ufficio, no, ma la competenza è di qualcun altro. E quindi effettivamente poi diventa un tour de force, uno perde anche magari la voglia a un certo punto di affrontare una cosa che invece avrebbe diritto di fare quotidianamente. Perché diciamolo, la disabilità non deve essere un ostacolo. No, la disabilità è solo una condizione che può essere difficile ai suoi momenti, no? Però appunto è una condizione che non deve impedirti di poter fare qualcosa. Il mondo andrebbe reso accessibile a tutti, in modo che anche in carrozzina puoi fare qualsiasi cosa. E sarebbe la cosa più normale di questo mondo. Assolutamente sì. Tu so che hai anche dei piccoli consigli da dare, anche a queste grandi istituzioni che vendono in primis i biglietti. Perché sarebbe molto semplice, no? Basta che all'interno di un sito, ad esempio, possano mettere un pulsantino da cliccare dove un disabile inserisce i propri dati. Esatto, arrivati nel 2022 con questa espansione ed innovazione della tecnologia sarebbe una cosa semplicissima inserire un form dedicato ai disabili all'interno del sito di prenotazione. E sono in contatto con diversi direttori di varie agenzie e tutti mi dicono lei effettivamente ha ragione, il problema che espone è valido, purtroppo lo si riscontra in tutta Italia da sempre e quello che manca a noi è l'organizzazione. Che sembra una cosa preistorica, però. Siamo nel 2022, come dicevi tu, la tecnologia è avanti, insomma possiamo fare qualsiasi cosa e appunto la semplicità starebbe proprio nel mettere un semplicissimo form, aggiungere una piccola paginetta all'interno di un sito. E c'è un problema di organizzazione. Fa ridere? Noi ci ridiamo sopra perché va bene così, però in realtà fa un po' di tristezza, perché è il famoso gioco, lo abbiamo detto prima, dello scaricabarile. Allora facciamo una cosa insieme, Giorgia, visto che abbiamo anche questo mezzo a disposizione, che è la televisione, che è internet, perché poi noi andremo in onda anche e soprattutto su internet. Diciamolo a tutti quanti, se conoscete qualcuno, avete degli agganci o siete attivamente magari dei programmatori, persone che si occupano anche di queste cose, fate qualcosa, proponetelo. Giorgia è qui anche per lanciare questo messaggio a voi, giusto? Esatto, io spero che molto presto ci siano persone che vogliono rendere accessibile anche
la prenotazione dei biglietti ai disabili, che magari qualche direttore appunto che se ne occupa o programmatore o qualsiasi persona abbia un'idea o un'istituzione mi contatti ed insieme cerchiamo la soluzione più utile a tutti. Potremmo anche fare un gioco, adesso io lo dico qui, non era una cosa preparata. Potremmo fare un tentativo un giorno insieme di telefonare oppure di accedere a una biglietteria e vedere appunto quali sono le difficoltà. Dopodiché noi confezioniamo un bel servizio, un bel videolino e lo portiamo direttamente a chi comanda. Così glielo facciamo vedere proprio in prima persona e gli diciamo adesso provate voi. Lo facciamo? Certo, Ci organizziamo. volentieri. Io l'ho detto, poi magari mi odiano tutti qui in studio, non lo so. Però io con te questo gioco lo farei. Volentieri, guarda. Facciamolo. Allora Giorgia, io intanto ti ringrazio di essere stata qui con noi. Ci ritroveremo sicuramente, magari facciamo un tour, veniamo a trovarti noi dalle tue parti perché tu sei di Pesaro, quella è la tua Pesaro. zona. Il paese esattamente è? Gallo si chiama. Ah, ok, Gallo. Bello, mi piace Gallo. Tra l'altro la tua zona, a parte essere meravigliosa, un po' come tutta Italia, però ha sfornato anche diversi talenti. Io non so se sbaglio, dico una cavolata, ma c'è il signor Valentino Rossi che viene da quelle parti lì. Esatto, sì. Abita più o meno a un quarto d'ora Ah, da proprio casa comodo. nostra. Ci sono anche molti talenti nel nuoto, che è una delle mie passioni, come ad esempio Filippo Magnini Certo. e tante altre persone, anche cantanti, attori, cioè tanto talento in quella zona. Mandiamo un messaggio anche a loro, chissà che ci possano in qualche modo aiutare. Forse una voce come quella di una persona importante ci può aiutare a scalare un po' più facilmente certi scogli che insomma stanno diventando un po' fastidiosi, vero? Sì, esatto, infatti se ci fosse qualche personaggio pubblico che voglia farmi da testimoniale e aiutarmi a condividere questo problema, sarei molto grata, perché è veramente difficile, essendo nessuno, riuscire a farsi sentire, ma con l'aiuto di molti possiamo arrivare in alto. E allora uniamoci tutti insieme a questo appello. Giorgia, grazie davvero di cuore di essere stata con noi. Grazie a Ci te. rivedremo sicuramente e ricordatevi queste parole perché sono molto importanti. Ricordiamo anche il tuo libro, che è Vivere volando, un messaggio meraviglioso. Contattate Giorgia per acquistarlo. E rimanete sempre in contatto con Veneto Globe perché avremo ancora delle novità anche insieme a Giorgia da raccontarvi. A presto! Buona Pasqua!